E' venuto a fortuna Segui il labiale Nathalie che sta E' diventata la mia specialità Volevo salutare il mio pubblico Non c'è nessuno A proposito di questo A proposito di questo Ricordiamo a chi ci guarda da casa Che noi siamo tutti tamponati Questo programma è covid free Ma per dare il buon esempio Cerchiamo di rispettare tutte le norme Il protocollo e quindi le distanze Ovviamente Tranne per te che siamo congiunti Noi siamo congiunti ma Cosa ridi? Allora Nathalie avrà queste cuffie Nelle orecchie Con la musica altissima Quindi non potrà sentire Cosa dirà in questo caso Paola Antoni Ma adesso le tocca Che dovrà cercare Se avessimo voluto rispettare anche le norme I geni commentali Non avremmo dovuto invitarti Metti le cuffie Allora Ci senti? No Ho detto no Credo di no Allora lei dovrà trasferire questa frase Eh una parola Streghe Maghi e draghi Agliosa Sì vabbè ciao Va bene? Sei pronta? Prego Streghe Maghi e draghi Agliosa Streghe Maghi e draghi Agliosa Agliosa Andiamo pian piano Streghe Staghe Staghe Una distesa Una distesa Una distesa No no ho sbagliato a mimare Sbagliato Streghe Non solo a mimare Ho sbagliato anche a mimare Streghe Streghe Una scala Streghe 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 Una sedia Streghe Una scala Ma è stata una scala Ma è stata una scala? Cosa vede? Calmo Ma forse non ci vede Streghe Una scala Streghe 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 Ma io perché non mi posso avvicinare Io perché non mi posso avvicinare La distesa sociale La distesa sociale Possiamo provare con la parola successiva Che magari è più semplice Streghe Streghe Magari la recuperiamo in coda Maghi Bravi Bravi tutti Maghi Maghi Mare Maghi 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 Magari Eh domani Maghi Magari No Più scopo Maghi Maghi l'ha portata questa qua Maghi l'ha portata Mi l'ha invitata Ma come Proprio a mimare Ah posso Maghi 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 Noi noo Devi sparire Devi sparire Sparire Ma questo non si è rapido Un altro Draghi Draghi Un leone Un leone Un leone Un leone volante Un leone volante Un leone volante Un leone volante Ma non capiamo Maestro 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 la vedo troppo in affanno Anche se con me Paolo puoi venire Stitico magari sei stitico Streghe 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 Ma non mi è venuto Mi è venuto un camera Senti caldo Senti caldo Senti caldo Senti caldo Nathalie parla un po' francese e un po' napoletano C'è un tanco così nelle orecchie Maghi Una bagheta Ma perché? Ma la fa prosta Sì Maghi Palla Due palli Grandi Maghi Mar Ma io voglio sapere quando arriva a Iosa Ma Ma Quando arriva a Iosa Proviamo con la Lamborghini Sì Ma È un gioco di squadra Allora con calma Non dire calma Perché quella subito parte con stai calma Ma lei è straniera È straniera Allora Allora Se io credo Posso dire una cosa Io credo molto Io credo in te Meno male Allora Vai Elettra Dai Vediamo Streghe Giusto Brava E così è andata in confusione Streghe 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 Maghi E draghi Aioli Bravissima È incredibile Tutto è possibile Quando uno si spegna Ce la fa Brava Alessia Brava Ce la fa Bravissima Bravissima Brava Bravissima Brava Perché quando uno si spegna È stata brava Alessia È stata brava Alessia Come hai appena detto Quando uno si impegna Ce la fa E io mi sono un segnale Mamma mia Brava Grazie a tutti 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 Grazie a tutti